Terzo giorno qui a Francoforte Guten Morgen Haus Frankfurt E io mi sono innamorata Mi dispiace Oh mio dio come ci siamo finiti aiuto Costa ma sono bellissimi Buongiorno Buongiorno Terzo giorno qui a Francoforte O di pomeriggio ripartiremo per andare a Darmstadt E quindi intanto andiamo a fare collation E poi dobbiamo andare al museo del cinema E poi nel pomeriggio Andiamo sulle colline di Matilde Che non so che cose siano E poi poi sempre il lavoro e la presentazione E cose varie E buona giornata Buona giornata Mi dispiace Stiamo controllando se la vera E che mangia? E che cosa? E chi che mangia? Oddio adesso è in mano istronatizzata Mi dispiace di guardare E io ci sapessi fare E io ci sapessi fare Tedesco impeccabile E stiamo camminando in giro per la bellissima Francoforte Quanto è bella sta città Io mi sono innamorata E' bellissima E' stra bella E' stra bella Si Mi dispiace bene ma si E' stupenda Sono innamorata E' bellissima Perchè c'è tipo un'unione di antico e nuovo E' una città stra vivace e stra giovane E proprio ci sono un sacco di edifici antichi De rinascimentali Bellissima Tutta pulita e ordinata Bellissima Qui è una città stra verde E' pieno di parchi e di alberi Stupendo Noi ci trasferiamo Ma abbiamo deciso che ci trasferiamo qui Vero Nicole? Francoforte Arriviamo Oh mio Dio come ci siamo finiti aiuto Scappa mica scappa No questa cosa è epica Buona quella Ah no Tadà Aiuto No Le magie dello schermo verde Non ci posso credere No ragazzi C'è questa cosa E' una figata incredibile Ci sono anche io Ma se guardo in su Dove devo guardare? In là Oh Tadà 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 Altro che illuminazione Fantastica Oh mio Dio che cos'è questo effetto Ma ce ne sono altri Vi ha un po' il dazzaro Ci sono tutti E sono tutti Ma sono bellissimi Ma è finita la cavalletta Ah c'è una cavalletta carina Molto carina Siamo arrivati ad Arnstadt E questa è la stanza Ed è assolutamente fantastica Qui c'è spazio per mettere le cose E quindi sì, nostra nuova stanza Cugina Cugine varie E c'è ancora una bella vista Cugine C'è ancora una bella vista Guarda te Fantastico Fantastico Ciao a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.